Defuse C'è una chat rano disattivata che manco si può parlare con tutti i primi Perché stiamo andando qua? Oh ha pegato 4 C'è una torre alta Quella accanto a noi? Si Una cazza di scorte presa Ne restano due Attività nemica Influzione il bersaglio Ancora una Contratto riuscito Cazza di scorte recuperate E' morto dove ce l'abbiamo? Ma da l'acqua come facciamo? No da l'acqua andare? E' pericoloso No da l'acqua come facciamo? Doviamo indietro No da l'attacco con mortaio all'interno Ah di scena Non slapparti lui E' bravo questo forse Andiamo Dove siamo andando al carrello? Si Un po' sotto e un po' dentro eh Qua Sola Anche l'elicottero andrà Mascara Compriamo una cassa Dove siamo scesi? Cacco sul tetto No! Aiuto, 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 André! Dove sei? Qua, qua! Mi ha atterrato di sopra, in testa mi ha atterrato E' sopra, sopra E' sopra, André! Non c'è nessuno Non la finca Che hai visto? No, sono cauto in acqua, cazzo, minchia, ma la merda L'avete fatto? Così? Ma il bambino, come cazzo rideva? Quello è scappato! Inchia col coltivo da mente a push perché vado a cadere in acqua Abbandonato Abbandonato Pfff, che nervi veramente la cosa è la mogola? è molto strano uno qui davanti fuori andiamo a control c'è uno solo al control si, c'è chi no, no, no dentro è entrato andrea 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 ho capito un cazzo io andrea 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 Sto a scendere, guarda Oh, c'è un 1G Sono davanti a te Sei qua, eh? Sì Guarda salgono, salgono, Andrea Sì, sì, sono due Non dobbiamo farli salire per nessun motivo Nessuno deve salire per nessun motivo Tu guarda a sinistra Tetto, tetto Ok Lì è il dietro Andere qua Bruciato, andere a sinistra Non lo so Non lo so Lì, ragà Copri, copri, andere Si, manca uno, andere Eccolo Non è stato, andere Ma no Minchia, andere, ma sei un coglione E noi ci mettono, ci mettono E stavo davvero... Sto minchia di vizio che hai di pushare sempre Aspetta Tanto che ti cambia, anche se è l'ultimo aspetta Eh, l'ho preso bene Eccolo Questa è un bel po' di punti che mi avrei fatto Eccolo Minchia, io l'ho salito Per coprire le cose Per fare amicizia questa Si Io l'ho salito Per coprire, minchia E tu invece sei a trattare le giù No, tu puoi scendere di nuovo All'over sono a safe, io ho detto minchia Ma forse vanno a vedere un matrimonio E anche un attimo Spesten Masemb Dalla deve ipad Ta pienso Ci van parking Non è me Мих Ma parli Tutti ..